Lutto per Laura Torresi, l'attrice 43 anni ha perso la sua cagnolina Belle, un dolore grandissimo per l'ex compagna di Leonardo Piraccioni, che ha salutato su Instagram la cucciola con cui ha diviso tanti anni. Grazie Belle per questi meravigliosi anni passati insieme, per essere stata una coraggiosa compagna d'avventure di sette viaggi, grazie per essere stata un'amica vera e leale, ma soprattutto grazie per avermi insegnato il significato dell'amore incondizionato, un pezzo del mio cuore è e sarà per sempre tuo, Anima Speciale.